Acquolina presenta il musical più dolce dell'anno! Coccola la tua pelle con Acquolina! E le golose fragranze zucchero a velo, fragolina di bosco, cioccolato bianco, anche nel formato da un litro! Avvolgi la tua pelle nel lusso, scegli le splendenti texture di Acquolina Royal, nelle nuove fragranze Iris Blu e Mora, Agrumi e Mandorle Dolci. Per farci sentire uniche e speciali è nata la linea Acquolina Makeup, per un trucco facile e sorprendente, ombretti, smalti, gloss e cipre nei dolci profumi gourmand. Qualità e divertimento Acquolina! Nasce Acquolina Fashion, nuovissime texture ed esclusive fragranze ispirate al mondo dell'alta moda e dell'alta profumeria. Una collezione di 8 bagno doccia, per 8 look che vestono la tua pelle come tessuti preziosi. E tu? Di chi Acquolina sei? Diventa fan di Acquolina su Facebook, vota la tua fragranza, vinci subito il Welcome Kit Acquolina e partecipi alle estrazioni di buoni regalo privaglia. Acquolina Fashion, il bagno prata portè!